è un grandissimo campione Baggio, è il mio preferito fra l'altro, perché ha giocato anche a Firenze, per esempio. Guardi che i fiorentini per voler bene a una persona ce ne vuole. Quindi c'è dispiacere per quel che Sì, mi è accade. dispiaciuto moltissimo. D'altra parte viene da reagire distinto. Lo vede raramente, però è un grande campione a cui tutti sono affezionati. Beh certo, sì sì, tutti. Siamo tutti affezionati perché è un nostro vicentino, anche se ha fatto poco nel Vicenza perché è stato richiesto subito e quindi Però è un simbolo. ce l'hanno portato via e quindi ma è sempre un grande campione per noi. Quindi tutta la cittadinanza esprime un po' la vicinanza anche per quello che è successo. Sì, certo, certo, anche se non sono informato bene perché non lo so, però insomma la vicinanza in queste cose sempre. Conoscete Baggio, che è un po' il simbolo di questa cittadina? Sì, certo, lo conosciamo. Ogni tanto viene in negozio. E lei ha saputo stanotte cosa è successo? Sì, ho saputo e ci dispiace molto perché è una cosa brutta che è successa in paese. Ecco, e cosa vi sentite di dire alla famiglia, visto che oramai sono anche amici? Ma che ci dispiace molto e che speriamo non succeda mai più una cosa del genere e che gli siamo vicini. Lui è molto carino, molto cortese, io abito alla Perara, lui viene spesso alla Sagreta della Perara e era ospite anche nei giorni precedenti. Ecco, anche a me dispiace molto e spero insomma, che non succedano più queste cose. E mandiamo un abbraccio a tutti. Per voi qui lui rappresenta proprio il simbolo, oltre che dell'Italia in termini calcistici, ma proprio il simbolo di Altavilla. Sì, esatto, è uno di noi, diciamo così, quello sì. Assolutamente, dispiace perché comunque fa parte insomma, della comunità di Altavilla Vicentina, quindi siamo vicini, dispiace perché comunque lui si è sempre dimostrato umano con tutti i tifosi che vanno dietro la porta a bussarli, quindi ovviamente dispiace ancora di più dal punto di vista umano. Ecco. Quindi un grande abbraccio a lui e a tutta la famiglia. Lei tiene il codino proprio per omaggio a Roberto Baggio? Sì, esatto, sì, perché è stato un mio idolo. Anch'io giocavo a calcio e mi dispiace che è successa questa cosa. Spero che stiano tutti bene. E poi tra l'altro voi qui lo vedete spesso anche alle sagre o alle iniziative per i bambini. Lo vedo passare in macchina, sono stato anche a casa sua, ma ecco, spero che non gli sia successo niente e che insomma, per quel che sono i soldi che lasci perdere, insomma, che non sia successo niente.